Bella faccia, ti presento il mio garage super lusso, vieni, vieni Ah, questo è il garage quindi Sì, questo in realtà è il garage che uso così ogni tanto, non è neanche quello finale, sai com'è Da te mi aspettavo un pochettino qualcosa di meglio Eh, di meglio, lo so, hai ragione, ma perché questo qua è il garage della casa delle vacanze, vedi? Ah, delle vacanze, sì, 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 quindi questo è di scorta Sì, questo è di scorta, se vuoi te ne regalo un paio Questo è di Batman, sì Eh, di Batman Questo è di Batman Ahah, ahah, vuoi una macchina? Si vede chi ha i soldi, eh Beh, sì, dai, sono due spiccioli sono costate Scegli una macchina che facciamo una bella gara nella mia pista personale Questa è la mia preferita, la Ferrari Ok, tu ti prendi la Ferrari rossa e io mi prendo allora questa della Red Bull Oh, wow, con quella Allora, tu dici sempre così, bella faccia, poi ti straccio in ogni gara Eh, ma perché ti hai giocato di più a Super Mario per quello Sai cosa? Scommettiamoci una pizza Ma sempre con queste pizze, scommettiamoci una tua macchina Eh, certo, e tu cosa mi dai in cambio? Eh, beh, io scommetto questa Ma è mia! Eh, vabbè, dai Dai, iniziamo Ok Il pubblico è in delirio Siete pronti ragazzi per la gara di Formula 1? Ma io sono più avanti Eh, vedi, ti devono avvantaggiare 3, 2, 1, vi 3, 2, 1 Oh, mamma Guardate come piange Oh, mio Dio Ma dove sei? Non ti vedo neanche più Mio Dio, la Ferrari è la migliore Ma mi hai già superato Ma, oh mio Dio, ho preso una strada che non avevo No, ho sbagliato, anch'io, ho preso la tua stessa strada Stai facendo anche tu il ponte Oh, mio Dio No, va troppo veloce Va troppo veloce Ti vedo Ti sto raggiungendo Dai, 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 dai Ti sto raggiungendo Oh, sì, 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 sì Oh, ti ho visto a piedi, eh Mamma mia Ciccio bello Ciccio bello Pum Sono primo Dai, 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 dai No, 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 ti sto raggiungendo io Mangia la mia polvere, mangia Col cavolo che sei prima Oh, mio Dio, che curva Che curva, che curva, signori Eh, sì, mi sbatto ovunque io Ciao, Kendall No, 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 non ce la fai No, ci credo Primo giro Ma quindi era la strada giusta quella Mamma mia, quanto fa forte sta Ferrari Ma quanto sta laggando, andiamo troppo veloce Un sacco Oh, ti sto superando, lo vedi? Ma che mi stai superando, sono primissimo No, no, no Ti vado a destra Anche io vado No, ti ho superato Ma l'hai fatto? Ti ho superato Mangia la mia polvere Ma tu mangia la mia polvere Mangia gli scarpini, stupido Guarda Quanto lagga Oh, ma Oh, a testa a testa, eh Dai, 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 vai, vai No, mi sono bloccato Io ho giocato a Mario Kart In sti giorni Maledizione Ah, ecco perché eri sparito Anziché registrare con me Giochi a Mario Kart Eh, che sì Dizzamole, cavolata Vai di qua, passo No, si va per tagliare la strada Ma quella è una penitenza A Mario Kart si può fare No, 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 no Doi, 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 doi Ma porca miseria Quanti giri sono? Quanti giri? Ma hai dato un pugno? No, non penso Però te lo vorrei dare molto volentieri Guarda, guarda, guarda Sono primo, sono primo Non devo finire sull'erba Se non mi rallento Oh, ma andiamo troppo veloce Non ho mai fatto una gara così veloce su Mike Oh, no, mi sono bloccato Ma infatti è velocissimo È troppo veloce, incontrollabile Incontrollabile? Dove sei? Solo un vero pilota come Bella Faccia Può vincere la partita Eh? Vedi il mio sedere Vedi la coda della mia macchina Vedi il mio sedere? Ma che cavolo? Dai, Kendall Eh, scusa, perché sei indietro Poi, passiamo di qui? No, non ce la fai Non ce la fai? Non mi superi, sono primo Ma che primo? Ma sì che sono primo Ma cosa? Ma io sono arrivato al traguardo Come sì? Come è arrivato al traguardo? No, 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 no Il percorso finale devo fare Ma io non ti vedo neanche da quando... Oh, ti ho superato No, ma come fai? Ma scusa, sei indietro? Eh, beh, ho capito Poi sono andato avanti Ascolta, hai acceso gli hack Dai, dillo Ma stai zitto Guardalo Guardalo quanto è veloce Ma dove cavolo sei? A te piace la Formula 1? Oh mio Dio Non ti sto ascoltando Sto cercando di vincere Certo che non mi stai ascoltando Ti devi concentrare Io invece posso anche chiacchierare E prendermi un caffè Sì, però non è giusto Se sono stato primo Tre giri mi hai superato adesso Ma come è possibile? Guarda, guarda, guarda Taglia la strada Sì, perché è bari Ecco Ecco, lo sapevo che doveva piangere Le mie mosse, le mie tappe Lo sapevo che doveva piangere Si arriva alla fine, ragazzi Non è giusto E vince Non è giusto Vince Bella faccia, rallentiamo Inizia a rallentare Non è giusto Ah, no, no, aspetta Ah, il podio del migliore Ma dai, ma tre giri davanti Come Mario Kart Sto sempre davanti E alla fine mi superano Era tutta una mia tattica, sai L'ho fatto apposta in realtà Perché così tu credevi di potermi battere Beh, allora, mi devi una macchina Sì, la solita fortuna No, voglio la rivincita prima Ok Allora facciamo così Scegliamoci una nuova macchina Guarda, ha un soldo sopra la testa Cosa? Hai un soldo sopra la testa? Un milione hai vinto No, io non ho niente sulla testa Allora, tu mi devi dare intanto un'automacchina Quindi andiamo nel tuo garage No, questo, dai No, quella è mia Quella è mia Visto che la tua Ferrari era palesemente più veloce della mia Ma cosa stai dicendo? Stavolta scegliamo la stessa macchina Quindi, quale colore preferisci? Questo No, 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 di queste Queste due Quella di Batman mi piace Ma non è di Batman Va bene, ok Allora io scelgo questa Io scelgo questa nera E tu scegli quella gialla Comunque non è giusto La tua si chiama LMP2 LMP2 Ok, la mia è LMP1 H4T2 Ok, 3, 2, 1 Vai Ciao, bella faccia Stavolta ci sono io davanti Fai la telecronaca Siamo qui in protetti per la gara dell'anno Tra Kendale Bella faccia Mamma mia Mangia la polvere proprio Oddio ma questa è ancora più veloce Oh, ma com'è che sei davanti a me Guarda Guarda Non devo sbagliare Vai macchina di Batman Vola No, bella faccia Questa è troppo veloce Questa è più veloce di quella di prima Oh, non mi si carica neanche il mondo Questa è più veloce di quella di prima Non vedo niente No, contro un al però sono andato Anch'io uguale No, te lo giuro Non vedo niente Sei tu davanti o io? È certo che sono davanti No, è incontrollabile Signori, incontrollabile Primo, fatto il giro Fatto il giro Ma tanto come sempre mi superi alla fine Tu l'hai fatto il giro? Sì Di già? Oh, cavolo, dai, dai, dai Che dietro è dietrissimo Sono super dietro Non ti vedo neanche Sì, ma io mi schianto Non carica la mappa Questa volta, questa volta Kendalino vinco io No, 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 non esiste Non puoi dire Ma ancora lì sei? Ma a me non carica la mappa Eh sì, adesso non carica la mappa La mamma mi sta chiamando Mi scappa la pipì Sì, dai, le solite cose Ma cosa? Io non ho mai usato queste scuse No, ti giuro che non manca Oh, ti ho superato Ti ho superato Ti ho superato Ma perché io ti ho doppiato? Ma che stai dicendo? Io ti ho doppiato, sì Ma non è vero Io ti ho doppiato, sono già al terzo Sì Ma come sei al terzo? Io sto per andare al terzo E io secondo te dove sono? Scemo Questo è il quarto giro che devo fare Cioè, il quarto giro Sì, ho finito adesso Sì, vabbè Te lo giuro Guarda, ti ho superato e bam, quattro giro Quattro giro, ma tu sei padre Io sono al quarto Ma com'è che sei sempre davanti a me Che ti supero e poi ti trovo davanti Ma infatti ho tirato una laggata E sono passato davanti Ah, ecco La scusa di Napi La laggata La laggata No, no, ma ha laggato, veramente Allaggata, allaggata, sì Ma ci credono tutti, infatti Ma ti faccio mangiare la polvere Ti faccio mangiare Ti faccio mangiare gli anacardi Guarda, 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 guarda Bam Primo Primo Cosa? Ma come, non mi avevi doppiato? Ma come primo? Scusa, ma non mi avevi doppiato Oh, fai attenzione Fai attenzione che sono per strada E non mi investire Ma come primo? Beh, primo, ovviamente Ma cos'è? Hai volato attraverso la mappa Te l'ho detto che non me la caricava Oh, ma ce la fai? Vabbè, dai Ma sei ancora al giro di prima? Ma io ne devo farti più di giri Cioè, io ti ho doppiato No, cinque sono i giri Io ti ho doppiato Ma come è possibile? Ma no, ma è impossibile Ma certo che è possibile Sei lento come una lumaca No, no, no C'è qualcosa che non va Sì, lento come una lumaca Secondo me, ascolta Tu hai preso la strada di sinistra, no? Ah, ah, ah E poi? Che fa andare molto più veloce No, scusa, aspetta Non ti sento attraverso tutte le tue lacrime No, io comunque Cioè, ma io ho finito un altro giro Vuoi finirla, sta mappa? Ma è impossibile che mai Io non ho sbagliato mai nulla Vabbè, ragazzi Io ho finito Mi vado a prendere un caffè Aspettiamo che bella faccia Comunque ho capito Ho capito cosa è successo Sì? Che cosa? Vuoi che te lo spiego? Ah, sentiamo Aspetta, guarda Sono al traguardo 3, 2, 1 Mi vedi? Non ti vedo ancora Ah, eccoti Wow Ci hai messo soltanto Vediamo Io ci ho messo 1 minuto e 50 Tu 2 e 54 Ho capito cosa è successo Anche io l'ho capito Vuoi sapere la mia teoria? Hai lagato così tanto Ahà Che hai tagliato in mezzo al campo Secondo me E tagliato 3 giri Ti dico io cosa è successo Tu stai piangendo talmente tanto Che sei scivolato Hai sbandato Hai sbattuto contro E sei arrivato l'ultimo No, no, no Non è giusto Allora, scusami Qui mi puzza Qui mi puzza Sì, lo so che puzzi Quella macchina è troppo veloce Scegliamocene una normale C'è una panda? C'è? No Non credo È questa bianca Io mi scelgo questa qua Mettiamo la pioggia Sì Aspetta Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Corsa più veloce per Kendall 1 e 50 Per me la faccia 2 e 54 Ma stai Ti ho dato Ti ho dato un minuto Ma Bari Ma c'è anche io barando Scusa? Laghi Tagli Tagli in mezzo Scusa? Non l'ho sentito bene Tagli in mezzo Aspetta, devo andare in bagno Non iniziare Aspettami 3, 2, 1 via Devo andare in bagno Ecco a voi che torna il barone Mi sono liberato la vescica Guarda che è importante nella Formula 1 avere la vescica libera La vescica della ma... Piove Piove Ah, vabbè, sì L'ho impostato io la pioggia, certo Sei pronto? Adesso voglio vedere quanto bari Allora, adesso... No, io qui non me lo dico Hai barato Guarda, guarda le mani sul volante Sì, le mani 3, 2, 1 Brabato Brabato Eh, vedi? Come fai? Come fai? No, sono andato a sbattere Bene Mi sono impantanato Oh, ma c'è la mia macchina lì Ma c'è la tua macchina di prima Qualcuno togli la macchina, per favore Oh, ok, allora Devo dire Che così è molto meglio Ma che è molto meglio Non si vede niente con sta pioggia Vabbè, perché sei ceccato tu Però almeno adesso mi carica la mappa Prima non me la caricava Ma magari fossi un criceto Mangiare il dormolo Mangiare il dormolo tutto il giorno Ma come magari? Ma senti un po' Bella faccia Smettile di dire cretinate Ti sto superando No, l'albero Io ci rinunzo Guarda, si teletrasporta Sembra Goku Sembra Ma perché te no, secondo te? Te lo ti teletrasporti? Sì, sì, sì No, no, no Sì, mi hai superato Eh, ci credo Mi sono schiantato contro un albero Per dieci secondi Adesso farà un po' se la tua macchina in mezzo Eh, me, me Sì, è vero Ma tu diventi Steve Io devo vedere Devo vedere dove è Bari Devi tagliare da qualche parte per vincere sicuramente No, semplicemente prendo le curve strette e ti supero Ah, ecco come fa Perché io so guidare Ragazzi, non salite mai in macchina come la faccia Non salite mai in macchina con Kendall Mamma mia, ragazzi Se no arriverete dopo 12 anni Ma stai zitta, stai Guarda, guarda, guarda Sto dominando E dopo vinci sempre Domino sempre Non è detto, non è detto Però comunque siamo 2-0 per adesso Oh, la pioggia È bellissima Ma che 2-0? Eh, siamo 2-0 per me, scusami No, erano di prova, di riscaldamento Mamma, mamma, mamma Mamma, mamma Vatti a mangiare un panino con salame Magari Eh, appunto Oh, non vedo niente, c'è la nebbia Come c'è la nebbia? Io ho superato la mia macchina adesso C'è la nebbia, non vedo niente Ma tu dove sei? Io non ti vedo più Ah, chi vince questa vince tutto, eh Ok No, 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 no Attiva i cheat No, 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 non volevo dire Attiva i cheat Ma tu giochi in prima persona o in terza? Io in quarta Sesta varsa Beh, guarda, allora Tra non molto c'è la curva Ormai l'ho imparato a memoria Guarda, guarda, guarda Ci sono gli ostacoli Tra non molto Che devo evitarli Ok, si entra qua Le prendi adesso Non credo, sai Perché non sto facendo neanche Oh mio Dio Che curva spettacolare perfetta Che hai fatto? Cosa? Hai fatto il giro? Sì No, mi ribatti Dai, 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 dai Non ti vedo nemmeno Questa vince tutto Oh, ti vedo adesso No, non puoi vedermi Sì, sì, sì No, no No Oh mio Dio No Ma perché io ho fatto tutte le curve perfette Non ho perso neanche un secondo Dai, dai Me la faccio Dai, me la faccio Dai, me la faccio Nessuno sta facendo il tifo per te Dai, dai Neanche una formica sta facendo il tifo per te Ti senti? Dai, me la faccio Vai Guarda come prendo bene le curve Ok, sei davanti Guarda, manca la mia polvere Sì, sì, sì Manca lo yogurt scaduto Con il frigo Ti sto superando, ciccio bello Perché tieni lo yogurt scaduto? No, sono andato a spattare Devo fare bene questa curva No È il vincitore Ho sbattuto Di tutte le partite È lui Non ci credo Ho sbattuto come un salame Ho sbattuto Non ci credo Salame Salame Non è che siccome ne vinci una Allora, te, spostati Quello è il mio posto Togliti, ho detto Togliti Abbiamo detto che chi vinseva questa Vinceva tutto E io ho detto di no Tutte le macchine che hai Ragazzi Lasciate un mi piace Se volete vedere delle altre gare stupide In compagnia del pollo stupido Dal vostro Kendall è tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ho vinto tutto Ciao Ciao Ciao